da qui lo sguardo si perde nei paesaggi e ondeggia tra i monti che scivolano fino alla teverina respirano gli occhi mentre corrono a scoprire ogni fiore del ciliegio e si affaccia alla memoria il ricordo della vita prima del silenzio dell'amore prima dell'abbandono su questa rupe che cedeva noi case popolavamo celleno quella che era prima dei crolli prima delle case nuove chi ci abitava si riparò al sicuro lontano dai cedimenti della rupe lontano dalle nostre mura oblique e il silenzio ci rese vecchie ma oggi chi sale qui ancora si scioglie nei paesaggi ancora respira il profumo dell'erba misto a tufo ancora si innamora ancora rende celleno viva grazie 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 grazie